O Dio, Tu sei il mio Dio, all'aurora Ti cerco. Di Te assete l'anima mia, a Te anela la mia carne, come terra deserta, arida, senza acqua. Così nel santuario Ti ho cercato, per vedere la Tua potenza e la Tua gloria. Poiché la Tua grazia vale più della vita, le mie labbra diranno la Tua lode. Così Ti benedirò finché io viva, nel Tuo nome alzerò le mie mani. Come di midollo e di grasso si sazia l'anima mia e con labbra esultanti la mia bocca ti loda. Nel mio letto di Te mi ricordo e penso a Te nelle veglie notturne. Sei stato il mio aiuto, esulto di gioia all'ombra delle Tue ali. A Te si stringe l'anima mia, la Tua destra mi sostiene, ma quelli che cercano la mia vita per perderla andranno nelle profondità della terra. Saranno dati in potere della spada, diverranno preda di sciacalli. Il Re invece gioirà in Dio. Chi giura per Lui sarà lodato, poiché sarà tappata la bocca ai bugiardi.